Questa è un'amministrazione che tanto si è vantata di essere di sinistra. Io personalmente non sono di sinistra, ma nel nostro movimento civico ci sono tante persone che militano nella sinistra. L'ambiente non ha colore politico, tantomeno nella nostra realtà mocianese può avere colore politico di sinistra se questo è il modo di amministrare. Il mio purtroppo è un intervento polemico, ma non si può fare diversamente, perché la volontà di dialogare, la volontà di colloquiare, la volontà di discutersi, di mettersi davanti ad un tavolo prima di fare interventi del genere, viene sempre puntualmente bocciata. Ed esprimo un ultimo rammarico, questo sinceramente lo posso dire, dell'assenza questa sera delle altre forze di minoranza, perché puntualmente invitate non sono presenti. Ripeto, l'amianto non fa differenza a livello politico. L'amianto non preserva le persone del PDL e non attacca le persone del PD e viceversa. L'amianto riguarda tutti, la salute di tutti e probabilmente per tematiche come questa la politica dovrebbe volare un po' più alto. Pensare che il cittadino è cittadino indipendentemente dal partito. Grazie. Assessore all'ambiente della provincia di Teramo, Francesco Mattoni.